Ode a Sandro, perché Bondi le poesie le ha scritte un po' per tutti, ma nessuno ancora per lui. Proprio oggi, che lasci il ministero e al tuo posto rischiamo di avere Giuliano Ferrara, uno che per cultura appende le mutande nei teatri. Sandro, ti dai senza ritegno, ti ricorderemo giovane compagno comunista, battagliero e manifestante. E da adulto, quando hai abbracciato la dottrina di Mediaset con passione e impegno, e soprattutto con tanto amore, amore spassionato verso il presidente. Ma ahimè, il destino dei generosi di cuore è quello di essere traditi. Appena ti volti, zac, ti fregano. Quando la Prestigiacomo ha minacciato di andarsene, in tanti l'hanno supplicata a restare. Se lo fa il ministro dei beni culturali, manco se ne accorgono. Ma noi ti ringraziamo per la tua coraggiosa battaglia contro i crimini commessi dai comunisti italiani contro la cultura nel secondo dopoguerra. Grazie per la tua battaglia da intellettuale, quasi unico in un partito a saper leggere e scrivere addirittura poesie. L'ama nell'anima, invertire il tempo, ridestare l'infranto, perdonare Dio. Anche se più che per le tue rime, forse verrei ricordato per la stesura di quel lavoro agiografico, Una storia italiana, il volume che racconta vita e miracoli pubblici e privati di Berlusconi. Quando il secondo volume? Poeta sommo, Sandro dai grandi progetti. Cambiare il rapporto fra Stato e cultura? Ma su questa frase ci fermiamo. Sarebbe troppo facile speculare e ridere, anche vista la situazione attuale. Preferiamo il silenzio. Anche perché, come diceva De Gregori, i poeti, che brutte creature. Ogni volta che parlano è una truffa. Grazie, ministro, per aver introdotto anche ex amministratori delegati di McDonald's alla difesa del nostro patrimonio culturale. In fondo, che differenza c'è fra un Caravaggio e un double cheeseburger? Di una cosa sola abbiamo paura. E ti prego, Sandro, rassicuraci. Ora smetterai di lavorare, di cercare di salvare il nostro paese. Ci ricorderemo volentieri di un ministro che lascia, in silenzio. Magari semplicemente dicendo: scusate, non sono capace. Da una raccolta di poesie scelte, a Giuliano Ferrara, antro d'amore, rombo di luce, parole del sottosuolo, fiume di lava, ancora di salvezza.